Altra nuova in Triforino 2015 Ragazzi ve lo dico in inglese Goodbye Arrivederci Vieni insieme ad Arcare Grazie a tutti Generali con me per essere tu Sei l'orchestra più forte di tutti i tempi Generale Tutti vogliono lavorare A giovesi sono riporti E un incubo tutto qua Uno, due, tre Auma Vai generale vai Fuor sui forti e felice Gira, gira, gira Grazie a tutti Grazie a tutti